it's because Zucchiate per cazzo, shame! Zucchiatevi tutti il cazzo! Tutti dal primo all'ultimo! Tutti dal primo all'ultimo! Tutti dal primo all'ultimo! Tutti dal primo all'ultimo! No! Ragazzi, ferite, ferite, ferite! No! No! Questo è il nostro led! Ma vabbè, ma io non mi sorrere dei coglioni! Ma dai! Ehi! Ho un po' aspettato che gli tirassino, tipo, la penuzione rapida! Oh, no! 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 Bianco, Bianco, il pesciolino è andato dietro! Bravo! Un aiuto, porca madonna! Non so, io... Ho preso l'auto! Ho preso lì! Eh, no! Vabbè, ragazzi! C'è, diopark! Ho preso lì! Mi lasciati da solo! Eh, ti che gli stavo fai tanto per me! Ma, metto la trappola! Quasi a f***o! A vero... Eh, f***o! Abra, tembola! Can you parata o c'era? C'è, can you parata o chi ti trova? Anca, bravo! Ma, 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 ma! Ma, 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 ma! Easy dude non posso aiutarti 2 terra si ok ah il perfecto non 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 ma tu non ho scusato grazie non ho scusato il ultimo lo tarda ok mi dovete rupare se volvi Grazie a tutti.